La notizia è di quelle che faranno gongolare i detrattori della coppia più glamour dello showbiz. Sarebbe ai titoli di coda la storia d'amore tra George Clooney ed Elisabetta Canalis. Il condizionale è d'obbligo se si pensa che fino a ieri si stava ancora disquisendo su data e luogo del matrimonio tra il neo cinquantenne e la ex velina desnuda. Ma veniamo ai fatti. Elisabetta Canalis, reduce dalle belle foto senza veli a sostegno dei diritti degli animali da pelliccia, avrebbe lasciato la Costa Azzurra per raggiungere George a Londra e cercare di rasserenare l'atmosfera che pare fosse già pessima lo scorso 6 maggio. George avrebbe festeggiato i suoi primi 50 anni sbronzandosi in un esclusivo ristorante di Beverly Hills e gli amici lingue lunghe giurano che i bicchieri di troppo fossero giustificati dall'insofferenza di Clooney per gli atteggiamenti di Elisabetta. Bellissima e invidiata, la Canalis sarebbe apparsa nervosa e poco sicura di sé, come ogni volta che la coppia si trova a frequentare gli amici più stretti di George. Gli informatori di un sito di gossip americano ci tengono a sottolineare che George ne avrebbe abbastanza della Canalis, ma che non saprebbe come darle il ben servito. Difficile, in mancanza di dichiarazioni dei diretti interessati, stabilire se questa notizia debba o meno aggiungersi alla teoria di chiacchiere che hanno accompagnato la coppia fin dall'inizio.